Cappella Farnese e ringraziamo il Comune di averci ospitato. E sono i concerti che facciamo qui sono abbastanza diversificati. L'altra volta abbiamo avuto il coro di tromboni che ha riscosso un grande successo. Oggi abbiamo per la terza volta qui ospiti di Cappella Farnese la musica elettronica, con un concerto molto particolare del maestro Cosimo che è docente presso il Conservatorio di Bologna. E ci saranno ancora, come vedete dal programma c'è tutta la programmazione sia dei concerti che faremo al Conservatorio, al Museo della Musica qui in Cappella Farnese e poi come ultima location anche all'Istituto Cavazza in via Castiglione. Bene, io non dico altro, accogliamo con un bel applauso il maestro Cosimi e buon concerto.